della cala tranquilla, scintilla, intesto di scaglia come l'antica lorica del catafratto, il mare. Sembra trascolorare, s'argenta, s'oscura, a un tratto, come colpo di smaglia l'arme, la forza del vento l'intacca, non dura. Nasce l'onda fiacca, subito s'ammorza. Il vento rinforza, altra onda nasce, si perde come agnello che pasce pel verde, un fiocco di spuma che balza, ma il vento riviene, rincalza, ridonda, altra onda s'alza, nel suo nascimento più lene che ventre virginale, palpita. Sale, si gonfia, si incurva, s'alluma, propende, il dorso ampio splende come cristallo, la cima leggera s'arruffa come criniera nivea di cavallo. Il vento la scavezza, l'onda si spezza, precipita nel cavo del solco sonora, spumeggia, biancheggia, si infiora, odora, travolge la cuora, trae l'alga e l'ulva, s'allunga, rotola, galoppa, intoppa in altra cui il vento di è tempra diversa, l'avversa, l'assalta, la sormonta, vi si mesce, s'accresce, di spruzzi, di sprazzi, di fiocchi, d'iridi, ferve nella risacca, par che di crisopazzi scintilli e di berilli viridi assacca. Oh sua favella, sciacqua, sciaborda, scroscia, schiocca, schianta, romba, ride, canta, accorda, discorda, tutte accoglie e fonde le dissonanze acute nelle sue volute profonde, libera e bella, numerosa e folle, possente e molle, creatura viva che gode del suo mistero fugace. E per la riva lode la sua sorella scalza, dal passo leggero e dalle gambe lisce, aretusa rapace, che rapisce le frutta onda colmo suo grembo. Subito le balza il cor, le raggia il viso d'oro, lascia ella il lembo, si inclina al richiamo canoro, e la selvaggia rapina, l'acerbo suo tesoro, oblia nella melode, e anch'ella si gode come l'onda l'asciutta fura, quasi che tutta la freschezza marina a nembo entro le giunga. Musa, cantai la lode della mia strofe lunga.